Ecco, Sua Eccellenza, intanto benvenuta nella nostra diocesi. Ecco, nella sua diocesi quali sono le problematiche e che cosa sta succedendo? Ecco, come vivete questo momento così difficile della società di adesso? Sì, sì. Grazie, vi ringrazio anche per l'invito, soprattutto fatto da Don Marico, che con Don Pietro e Don Mirko sono andato nella diocesi di Dovà. E quando sono venuto qua in Italia avevo pensato di visitare anche la diocesi della Spezia, mi hanno invitato in questo veglia missionario. Credo che noi in Africa, soprattutto in Chad, la diocesi di Dovà, sono vescovo, è una diocesi che è nata 35 anni fa e la Chiesa in Chad è recente. Non abbiamo ancora celebrato i 100 anni di evangelizzazione perché i primi missionari sono arrivati nel 1929 da noi. Sono gli spiritani che hanno evangelizzato questi paesi. E fra 4 anni celebreremo il centenario della nostra evangelizzazione in Chad. Allora, il problema della Chiesa c'è l'entusiasmo, come una Chiesa giovane con tutto l'entusiasmo, ma anche i problemi che si vuole ancora lavorare molto per che la fede diventa ancora più solido, ma c'è anche, stiamo facendo il lavoro per formare i laici, perché sono le parrocchie, le nostre parrocchie sono fatte di villaggi, un parrocchio con 60, 70, 80 villaggi. Ogni domenica il sacerdote, ci siamo pochissimi, non può andare dappertutto per celebrare la messa. Sono i catechisti che fanno la preghiera la domenica, che predicano. Abbiamo un centro di catechisti che vanno per 2 anni con le mogli e con i bambini, si formano e poi tornano nel loro villaggio per continuare il lavoro di evangelizzazione. Altro problema è che siamo una chiesa giovane, ma dobbiamo anche trovare i mezzi per fare il lavoro di evangelizzazione. Non è, viviamo in un paese povero, però bisogna preparare la gente anche a portare la chiesa, donando qualcosa anche per portare la chiesa. Però quello che facciamo, anche se c'è poco, dobbiamo dare prima di contare sugli altri che devono aiutarci avanti avanti. Allora il problema è come prendere la Chiesa in carica. Questo è un'altra sfida molto importante per noi.